Più lento Stefano, un po' più lento Così, così, così Vai Matti, bravo, incazzato Guardati un po' intorno, bravissimo Vai Stefano Vai, vai, ancora Bravo Matti, incazzato Pensa a tua mamma che t'ha appena cazziato non ne puoi più di niente Vuoi andartene via, come mi dici sempre Vuoi partire e lasciare tutto Solo lo suadiz, ti porti Ok, ok, ancora un pezzo, ancora un pezzo, vai Così, bravo Matti, bravo E stop!